Buongiorno a tutti, un caro saluto dal vostro Yur. Come vedete ho già fatto partire il combattimento. Possiamo velocizzare e saltare la battaglia, passare a quella successiva. Ancora, come vedete abbiamo già vinto. Bene, questo è il primo combattimento contro i minions e lo sto facendo giovedì, non lunedì, giovedì che è il quarto ed ultimo giorno che potete utilizzare per combattere i minions. Quindi non è importante controllare quali eroi ho messo io nei miei team perché molto probabilmente voi ne avrete altri o comunque saranno con un power differente. L'importante sono i concetti. Allora, cominciamo a vedere che abbiamo vinto perché abbiamo sconfitto entrambi i team avversari e qua possiamo vedere tutti i premi che abbiamo ottenuto suddivisi per tipologia. Mentre se voi controllate, vedete, ho fatto il primo combattimento contro il gruppo da 2, se voi controllate nei possibile bottino, vedete che gli oggetti, le ricompense sono raggruppate sotto la voce random, cioè a caso. Notate anche la ricompensa, vedete, questa è la ricompensa per i team da 2, questa è la ricompensa per i team da 3, che vedete è identica tranne l'emblema che corrisponde ai punti morale, a quella per i boss. Vedete? 13, 17, 21, 15, 30, 6009. Quindi questo è importante per fare i conti, non tanto nella situazione ottimale in cui voi siete in grado di ottenere il massimo punteggio. Ad esempio qua siamo a livello 130, il punteggio massimo è 650 punti morali per la gilda. Come potete vedere, non tutti riescono a ottenere il massimo. Vedete, 9 attacchi, 426. Allora, in questi casi in cui non avete forze sufficienti per ottenere il massimo, potreste considerare il fatto di utilizzare i vostri attacchi concentrandoli su alcuni gruppi. Cosa voglio dire? Voglio dire che voi avete 9 attacchi che vi vengono dati da lunedì a giovedì. Punto primo, abbiamo già chiarito che non siete obbligati ad usarli nel giorno in cui vi vengono dati, potete usarli tutti e 9 l'ultimo giorno, all'ultimo minuto, cioè giovedì. Altro punto importante è che 9 attacchi contro 9 gruppi di minions o 3 boss
non vuol dire che dovete utilizzare un attacco per ogni obiettivo. Potete benissimo studiare la vostra soluzione più idonea per le vostre forze e raggruppare per esempio 2 attacchi contro il gruppo da 3, altri 2 attacchi contro il gruppo da 3 e non fare quelli contro uno. Diciamo che il team singolo è l'ultimo da fare perché è quello che vi dà meno ricompense e molto probabilmente se dovete scartarne un altro ve la giocherete tra Naos e Merida, che sono i 2 boss più ostici, quindi tendenzialmente potreste scartare i 2 boss se siete sicuri che non li battete e usare i 2 colpi per prendere tutte le ricompense, perché ripeto, se voi contro 3 team ne sconfiggete 2, tutte queste ricompense non ve le danno, vi daranno solo i punti morale, quindi magari saranno anche 119 su 120. Se fate 119, tutto il resto non ve lo dà. Allora, chiarito questo, se voi fate tutti gli attacchi il giovedì potete ottimizzare anche il tempo, cioè se trovate una combinazione che funziona per tutti e 3 i team da 2, non dovete fare altro che cliccare, cliccare. Avete visto? Velocissimo. Se invece lo fate durante la settimana, c'è il team da 2, poi quello da 1, poi quello da 3 e dovete continuare a cambiare i team. A meno che non troviate la combinazione magica che il primo team va bene per tutti, il secondo team va bene per tutti e aggiungete solo il terzo team contro le squadre da 3. Se avete questa fortuna, beati voi. Quindi facciamo l'ultimo. Next battle. Come vedete non è necessario fare tutto il combattimento, potete tranquillamente saltarlo e il risultato è identico, un po' come il raid. Bene, a questo punto potete sempre verificare nel diario, nel log, minion log, qua ci sono i vostri combattimenti, potete rivederlo, controllare se è morto qualche eroe e controllare come al solito i numeri per verificare quali sono gli eroi che hanno fatto più danni ed eventualmente cambiare le formazioni. Perché questo lavoro? Perché può essere che i team che avete trovato per un certo livello non funzionino più per il livello superiore. Quelli che sto usando io sono il frutto di mesi di esperimenti e funzionano anche a livello 140. Diverse volte ho ottenuto il massimo col livello 140, 800 e comunque mai meno di 750. Ok,
Finisce qui la seconda parte della serie Come sconfiggere Osh, quindi vi saluto e vi rimando come al solito al prossimo video che sarà la terza parte in questo caso. Ciao ciao!